I'm dreaming what you say I'm just gonna do Ma che succede qui? Ma la cazzo è più difficile Ma la cazzo è più difficile Ma la cazzo è più difficile Non potete capire il giorno di questo Amelia La cazzo è la vedetta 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 Basta La cazzo è la vedetta A le opinione L' maioria Si soli Non ci minute Grazie a tutti.